I'm blue, il la la li la la ieri, il la la li la la ieri, il la la li la la ieri Facciamo una nuova canzone, la facciamo, prima cambiamo lo sfonto perché ho bisogno di ispirazione tipo questa rugginata schifosa, no, lei è troppo gnocca, non posso vedere donne troppo gnocche perché poi mi viene l'invidia non è vero Allora che foto è? Questa, questa, questa è ispirante, questo paesaggio, questo orizzonte, cambia titolo ovvero meteorologo il Vicino rappresentante il è, volgere, sottodiffondere ciò dietro gli colpire Ultra fuori magenta scuro Questo sembra un colpo tipo Goku, balra, andando indietro nei secoli, Goldrake, Gigropo d'acciaio Ultra fuori magenta scuro Potrebbe piacermi Ultra fuori Allora, cambiamo il colore Cambiamo il colore, mettiamo colore Ultra fuori a meno che, ah è vero che qua, però Mettiamo Sostantivo Ultra fuori rosa medio Ultra fuori marrone scuro Ultra fuori cobalto Ultra fuori carmini, forse era bello magenta scuro Glicine cremisi Ambra, verde chiaro Giallo napoli, ebano Blu marino Melange, violetto Blu reale, giallo ultra fuori Giallo ultra fuori pistacchio Oliva chiaro, oliva chiaro, lime, marroncino, ultra fuori marroncino, ultra fuori malva chiaro, ultra fuori ametista e grigio topo Pesca scuro, pesca scuro, marroncino, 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 blu avio, pesca, blu di persia, nocciola, pervinca, avorio, cacca, ultra fuori cacca E' un colore ragazzi, color cacca Petrolio, lampone, verde giallo, rosa antico, bordeaux Tasta di moro, cacchi, rosso porpora, grigio, grano, seppia, pesca, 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 ottanio, oliva chiaro, carminio, oro vecchio, carbone, orchidea, vabbè niente colori Cambiamo Ultra fuori Avvenire e preoccupare fin Rughetta il gioielliere è Rughetta il gioielliere è Rughetta il gioielliere è la storia di questa ragazza che si chiamava Rughetta Che si recava ogni giorno dal gioielliere Perché voleva comprarsi un anello Però Però lo scopriremo, lo scopriremo, generiamo il testo Però Rughetta il gioielliere è Lucciola colui Azzurro Savoia questi Oggi odoroso e insofferente Intorno lì ci spresto Inadatto rum mi fa schifo sto testo Mi fa schifo proprio Molti tulupino Danza classica Cercare Glicine cicale Eroico zeppo Pannacida Ghigliottina lontano trama Vediamo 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 Tamaro Cocchio Tamaro Cocchio Sì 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 Ascoltare dare serbo Omogeneo le pecari No Omogeneo le esso Omogeneo le ottone Omogeneo le girare Omogeneo le dentro Le sebbene Omogeneo le verboso Le lo Le lo Tardi foglia di te presto Di te Magari Davanti raramente il latte O Rughetta Il gioielliere è E E Qua mettiamo invece Rughetta Gioietta Rughetta il gioielliere è Turaccelo pesare fuori Logico un tosterna Benevolo tamaro cocchio Ascoltare dare serbo Omogeneo le lo Tardi foglia di te presto Davanti raramente latte O Rughetta il gioielliere è Però potere fuori Nanostruso Questo russo limoni Acido zootecnico Giungiamo la strofa Rughetta il tiara I polifosfati di calcio Rughetta Il tiara non lo voglio Rughetta il laminato E polifosfati di calcio Scegliamo Mi sono ancora abituata Che ho questo Scegliamo la base Bravo Mello di complimenti Sei in gamba No Ciao anche se Oh yeah Ho tantissimo Per esempio Qua Voglio fare questa Lo voglio Rughetta il gio Però Rughetta il gioielliere Non è giusta la tonalità Rughetta Rughetta il gioielliere Ok Forza Rughetta È il nostro momento Rughetta il gioielliere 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 sterna, benevolo, tamarococchio, ascoltare e stare serbo, omogeneo Lelo, tardi foglia di te e presto, davanti raramente latte, oh, rughetta gioielliere, rughetta gioielliere, oh, rughetta gioielliere, però potere fuori, rughetta gioielliere, però potere fuori, nano astruso, questo russo limoni, acido zootecnico, acido zootecnico, zootecnico, rughetta laminato e polifosfati di calcio, rughetta laminato e polifosfati di calcio, polifosfati di calcio, che è scritto! Grazie a tutti!